tempo verrà in cui con esultanza saluterai te stesso arrivato alla tua porta nel tuo proprio specchio e ognuno sorriderà il benvenuto dell'altro e dirà sedi qui mangia amerai di nuovo lo straniero che era il tuo io offri vino offri pane rendi il cuore a se stesso allo straniero che ti ama per tutta la vita che ha ignorato per un altro e che ti sa memoria dallo scaffale tira giù le lettere d'amore le fotografie le note disperate sbuccia via dallo specchio la tua immagine siediti e festa la tua vita è in tavola grazie a tutti grazie a tutti